Ferre sta arrivando un'inondazione, Ferre sta arrivando un'inondazione Vai, Stef, salvami, salvami, Stef, ferma l'inondazione È scomparsa, Ferre Vedi, mi hai salvato, bravo, Stef, bravo, ce l'hai fatta Non ti vergogni? No, per niente Sei una persona terribile È sempre così Quando ci sono le catastrofi uno pensa a salvare prima se stesso Poi forse se vantatento anche gli altri Ci stavamo entrambi, Ferre No, solo tu No, no, ci stavamo entrambi in quell'albero No Non ce l'ha bisogno di buttarmi giù E ragazzi, come va? Io sono Ferre, Nicky E io sono Stef, che si giochiamo a Minecraft E oggi stiamo qui con una nuovissima custom map Che si chiama Natural Disaster Ed è simile, simile, simile alla modalità di Roblox Esattamente, mi sa che ha proprio preso ispirazione da quella mappa Sì, credo di sì La cosa interessante è che in questa mappa di Minecraft Noi possiamo scegliere tra 5 mappe giocabili È una roba come 10-12 catastrofi E le possiamo decidere noi, ok? Bello Non è che capitano a caso come in quella modalità di Roblox No, no, possiamo decidere totalmente noi Quali catastrofi farà cadere E cercare di sopravvivere appunto ad esse Quindi io direi di partire subito Provando un po' di catastrofi Assolutamente, sì Perché abbiamo Ho visto che c'è la lava che sale piano piano e brucia tutto Un'inondazione Zombie che tipo cercano di invaderci, di ammazzarci, cose così Una tempesta di fulmini C'è di tutto Ed è davvero super interessante Voglio spiegare Stef Andiamo a giocare Dai, su Sei noioso altrimenti Dai Stef Andiamo Io adesso resto in quest'angolino E tu ti fai il video della sala Non è che devi spoilerare tutto No Le proviamo e le vediamo in tempo reale Così si fa un video Non avevo fatto uno spoiler pesante Sono profondamente offre Stai esagerando Se non ti avessi fermato le avresti dette tutte Non è vero Quindi andiamo Dai, su Andiamo Stef A domani Allora siamo in spiaggia Che catastrofe vorresti vedere nella spiaggia, Fere? Dimmi un po' Non lo so, so troppissima Non cliccare dopo che decidi, eh Perché se no poi è la fine Eh, eh, eh Thunderstorm Vado? Proviamo, dai Sì, vai Via Io vado sotto qualcosa, grazie Sotto un ombrellone Una specie di Di tornado Di tempesta Credo che arrivino fulmini a terra tutto il tempo, Fere Ok, allora stai sotto un ombrellone Sta iniziando a bruciare tutto Mi ha preso lo stesso, Stef Fere, come? Non lo so Stai attenta Ho fatto malissimo Sto qua sotto adesso Eh, tutto bene? Eh, piano Ma ce l'ha con me È davvero temporale Ce l'ha con me Cioè, li vedi che sta prendendo tutto a fuoco No, Fere, mi Sto bruciando Vado in acqua, vado in acqua No, è peggio, Stef Non si va in acqua No, c'è un temporale Perché sei morto? Cosa è successo? E sono andato in acqua Siamo in un parco giochi E secondo me in un parco giochi Ci sta la grande Un'invasione zombie Wow Sei d'accordo? No, Stef No? Per niente Allora, io inizio un po' a salire verso l'alto Allora, io non so dove arrivano Zombie invasion, Fere, arrivano Oh, mamma mia Voglio andare lì sopra Voglio andare su una giostra E veloce Su roller coaster voglio andare Vediamo E tu li vedi? Cosa? Li vedi? Mi sto girando, Stef Ok Allora Uno è sotto di me Ok Sono veloci Uh, guardali Molto veloci, Fere Cavolo, ma da qui possono salire i disgraziati, eh Perché comunque la mia strada Da me non riescono a salire Li sto vedendo E ne ho già tre sotto di me Ora c'è il quarto Ma da te ne stanno arrivando? No, sono tutti da te Tutti io ce li ho La cosa bella è che sono tutti da te Perfetto Ok, buongiorno No, aspetta Mi hanno visto, mio Dio, Stef Prego, salite Prendetela Non li posso picchiare, secondo te Non credo Secondo me sono fortissimi Oddio, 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 oddio Però non sono saliti Ah, perché io Aspetta Se forse vado abbastanza in alto Magari in notte Guardali Ma sono straveloci Eh sì, sono velocissimi Proviamo a picchiarli, Stef Ma sei pazza? Cioè, secondo te ce la facciamo No, se vuoi prova a correre Vedere Oh, mamma, mamma Sono armati in diamante Ok, abbiamo vinto Perché se ne stessi per un top Eh, un tot tempo Ci stiamo No, Fere, hanno capito Non c'è bisogno che rispieghi Hanno capito tutti e era scontato Un tot tempo Perché Stef Dovete sapere che non sa parlare l'italiano E quindi questo è quello che succede In ogni caso Continuiamo In ogni caso siamo riusciti a sopravvivere Però sono curioso Nel caso di riprovarlo stando giù Secondo me va riprovato in una mappa Un po' che non ha troppi Esatto Troppi Lì è pericoloso Escape Mettiamola così Facciamo così, Fere Perché secondo me Se noi ci mettiamo al sicuro E poi decidiamo che cosa accade No, certo È troppo semplice È troppo semplice Quindi Scegli un punto dove stare Ok Dopodiché casualmente farò andare con il lito E diciamo nel libro Tra le varie possibilità E sceglieremo una cosa totalmente a caso Ok, vai Ok Io sono quasi 30 Tu hai optato per il posto alto Sì Ok Io opto per quest'altra casetta Che almeno mi ripara nel tetto Ed è un po' alta Ma non quanto la tua Quindi diciamo che tu sei più a rischio Nel caso in cui capitino ad esempio i fulmini Io sono più a rischio Allora, però ti devi tappare gli occhi Fare così e vedere cosa ti esce col mouse Ok Perché se no sei troppo di parte Voglio vederti Voglio assicurarmi che te lo faccia bene Ok Vado Vai Ok Sono dentro? Sì, devi andare un po' più su Mi fermo? Un po' più su No, stai troppo giù Vai più su Ok, così Sì, vai, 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 vai Fermati Dove sei? È tra get inside e flood Flood, vai Flood Vai Flood Non so cosa sia Cosa sia flood? Non ho neanche idea Non so neanche cos'è flood Ho paura Fere Non so se sia meglio essere al cop... Oh, mamma mia, Steph Acqua Inondazione proprio che sale Sì, sì, ma sta salendo Maledizione Maledizione Chi è più in alto tra me e te? Forse io Chi è più in alto? Forse io Sto sopra il letto Sto sopra il letto e spero che... Oh, sale velocissima, Steph Non hai capito? Io la vedo da fuori Sta salendo in una maniera vicinante È molto vicina a te? O ancora no? Più o meno Ma è molto vicina anche a te Eh, lo so Però adesso si è fermata Si è fermata, vero? Si è fermata Ah, ce l'abbiamo fatta Ok, ha un limite Mi ha dato da sopravvivere Ok, io pensavo continuare No, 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 no Perché ovviamente ti dà la possibilità di sopravvivere al gioco Però te la devi cavare bene Ok Sì Ok Di nuovo Flood Ma mi prendi in giro Aspetta, dai, dai Mi prendi in giro È perché è l'altezza perfetta Che ti devo dire Adesso Zombie Invasion Oh no Oh no Spero che non mi succeda Io sono sul tetto Mi vedi? Sì, ti vedo Ciao Secondo te mi prendono qua? Non ne ho la più pallida idea Vediamo poi da dove Una è arrivata e ce l'ha con te Oh mamma mia Vattene A chiapala Non ti vuole nessuno A chiapala A chiapala Ne arriva un altro Spacco la faccia Fere, non provocarli Allora Io li pesto Io Allora, se riesco a ucciderne almeno uno Ora che sono pochi Mi posso prendere magari l'armatura in diamante E poi sconfiggerli tutti È un buon piano Oh, non me l'ho notato È un buon piano Ok, ok Li guardo da qua, li guardo da qua Fere Da dove è arrivato? Ha scalato Ma da dove? È entrato in casa Ha preso le scale Ah, è stato talmente veloce Che manco me ne sono accorta È difficile così, eh È Perché me l'ho fatto un giro Non me ne sono accorta È difficile Pensavi di aver scelto il punto giusto Della mappa E invece no E invece ha fatto una figuraccia La nostra ferettina Continuiamo Allora, come mappa Torniamo nella spiaggia E vediamo che cosa ci capita Io premo e corro Esatto Veloce Veloce Ma dove arriverà? Veloce che qui è più in alto di Fere Veloce Dove arriverà? Eh, no, no Uh No, Stefano Fere Aiuto Mi ha distrutto la sabbia sotto i piedi Si è caduta? Eh sì Perché praticamente No, io stavo festeggiando La mia montagnetta Era di sabbia e pietra Ovviamente mi ha distrutto Tutta la sabbia Quindi Puff Sono caduta sotto È successo poco dopo anche a me È successo poco dopo anche a me Oh mamma mia Fere Perché abbiamo scelto questa mappa? Sembra davvero Pericolosa Poi di qua dove si può andare? Non lo so Ci sono dei tunnel Ok È già morto Stef Senza neanche la catastrofe Stef mi muore Fere Tra l'allero Tra l'allà TNT Rain Aiuto Allora non so dove stare Io credo che stare tipo qui Io mi metto in un angolo Tipo qua Anzi Dentro il tunnel Vai Fere ma forse il fatto che c'è C'è col fatto che siamo sottoterra Infatti non so perché hai scelto TNT Rain In un posto dove non c'è molto Cioè non può piovere Capito Stef? Aspetta Non avevo capito una cosa Cosa? Puoi mettere più di una catastrofe Oh mamma mia Ma allora qui cioè non basta un episodio per fare tutto Ma è spettacolare Possiamo fare le combinazioni Come Sharknado Il tornado più lo shark È una figata Fere Sei fissato con Sharknado È una bella cosa È uno dei film più belli di sempre Fere È importante Non è vero Stef Se non l'hanno mai visto Devo andare a vederlo Perché vedere degli squali Non guardatelo Che volano in giro Vi traumatizzerà per il resto della vostra vita Non guardatelo È un film bellissimo Comunque adesso ne mettiamo almeno due a mappa TNT Rain Più Charged Creepers Dai due cose esplosive Mi sembra abbastanza semplice sopravvivere Ok Addio Fere Addio Cioè non c'è modo di sopravvivere Perché se stai in alto Ti prende la TNT Ti sta già arrivando in fase La TNT Ok Sì vabbè Vabbè Cos'è successo Si è bucata tutta la mappa Cos'è successo Allora Io di sicuro ho visto un creeper Io non l'ho neanche visto È presente quanto erano veloci gli zombie Sì Più veloci Oh mamma mia Io non l'ho neanche visto arrivare Adesso ti metto solo gli zombie Cioè solo i creeper E ti faccio vedere quanto sono veloci Perché è una roba che non può esistere nel mondo Si salvi chi può Si salvi chi può Dove sono? Io scappo E arrivano molto Fere quando arrivano Sarà troppo tardi Vado dentro casa Ok Ok no niente Niente Non faccio in tempo neanche a vederli Vini ferri andiamo qui Andiamo qui Andiamo qui Andiamo qui Secondo me Siamo talmente in alto Che almeno siamo assicuro Eh ma io penso che ci facciano esplodere Aia la struttura Dai non è possibile Allora Inizia a salire Dimmi quando stai nella scala Vado Ok Vai Ok Via Ma ci stiamo sopra Sì basta tenerci con control Ok Ok vai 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 Aiuto shift per le persone normali Ma noi cambiamo i guide Guarda lì Ma sono patti Vedi quanto sono veloci No vabbè son pazzi Però siamo troppo distanti E quindi non li meschiamo Capisci Disconnect Quit game Basta Basta Finita questa registrazione Questo gioco non è più bello e divertente Se ti può consolare Sono esploso anche io Da contempatente La bomba di quei creeper Almeno quello Se ti può consolare Almeno quello Però hai presente il ghast Su minecraft Sì Ok No Sì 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 Da dove arriva Ok Ferre sopra di te Come No ma sono più di uno No vabbè Allora non puoi andare dentro a casa Dobbiamo stare qua Aiuto Ci stanno intendo a sparare Oh mamma mia Ma hanno fatto buchi gigantini Beh Ferre non sono proprio delicati Gas Ho troppo forti Dai che ce la facciamo Io sto sopravvivendo Sì ma qui è tutto più forte Steph È tutto più forte Quanti sono Non lo so Quanti sono Sono tipo cinque Non è che è più forte Il fatto che ce ne sono troppi No Ferre sono almeno dieci No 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 Continuano a essercene È impossibile Guarda verso l'alto Continuano a essercene di nuovo Io sto qua Lasciatemi in pace Sono sotto un albero Steph ho paurissima No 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 Ti hanno ucciso Sì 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 Mi ha proprio Io e uno ci siamo guardati negli occhi Mi ha visto Ha fatto che adesso lo prendo in pieno Io sono sotto un albero E però Ora mi stanno lasciando in pace Ah vabbè Adesso sono tornata con te Però Ok Divertente Sotto un albero Non mi hanno visto Quindi non è che hanno tutta questa grande visione Bisogna tenerla a mente Giant Bomb Sì dai Le cose giganti Aiuto Allora no Lo voglio vedere però eh Voglio vedere Sì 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 va No Fere Ti ha intrappolato sotto Mi hai cascato in testa Esploda tutta la mappa Steph Io penso che non ci sia No no Non era tutta la mappa eh Fa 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 Fere fa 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 Torniamoci perché fa Ne sono sicurissimo Però mi hai cascato in testa Ok proviamo Però se ci cade in testa o vicino Siamo fregati Magari però cade in testa a te Ok no cade di nuovo là Guarda Ok Ci prende Vediamo Ah Ah quel che TNT mi esplosa qui vicino Ci l'abbiamo fatta però eh Sì Vedi se non è la sfiga che ti cade in testa Basta Allontanarsi tantissimo E si riesce a sopravvivere Certo che se arriva all'improvviso Sei fregato No certo certo Però se ci si inizia Lasciateci un like E se la prima volta che ho detto Il nostro video potete considerare L'idea di iscrivervi Per non perdere i video Al prossimo episodio Ciao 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 Ciao